Siete stati molti a chiederlo. Nox, ma qual è la tua hair metal band preferita? No, non è vero, non me l'ha chiesto nessuno. Anyway, la risposta è loro. Questi qua sono i Danger Danger e la loro storia affine a quella di molte altre band del periodo. I Danger Danger nascono nel Queens nel 1987 su iniziativa del bassista Bruno Ravel e del batterista Steve West. A loro si uniscono uno straordinario musicista conosciuto da tutti i chitarristi del mondo, Andy Timmons, e un grandissimo lead singer, Ted Polly. Qui lo vediamo in versione gattaro. Come non amarlo! I loro primi due album, Danger Danger e Screw It, sono delle pietre miliari del genere. Non ho nulla di particolare da raccontarvi su di loro, a parte il fatto che sono la più grande hair metal band dell'universo. Detto questo, fatemi sapere in che misura amate i Danger Danger. Così, così o così? E se non vi piacciono, vi insulto un po' nei commenti.